Bella è pronta per una passeggiata È un bel giorno soleggiato Camminiamo verso la montagna Camminiamo verso la montagna Siamo sul ponte Se vuoi imparare l'italiano e vedere dei paesaggi italiani non dimenticarti di iscriverti e premere la campanella delle notifiche I see four ducks Vedo quattro anatre It's February but the sun is warm Siamo in febbraio ma il sole è caldo Siamo in febbraio ma il sole è caldo Camminiamo lungo delle siepi verdi Camminiamo lungo delle siepi verdi Let's cross the street Attraversiamo la strada Attraversiamo la strada Ci sono dei vestiti stesi ad asciugare sullo stenditoio Ci sono dei vestiti stesi ad asciugare sullo stenditoio I cartelli di stop in Italia sono in inglese Abbiamo trovato un divano dove possiamo sederci Abbiamo trovato un divano dove possiamo sederci We're passing by a stone wall Passiamo accanto a un muro di pietra Passiamo accanto a un muro di pietra Guarda i bei fiori gialli Guarda, c'è una chiesetta qui Guarda, c'è una chiesetta qui Guarda, c'è un'ape Guarda, c'è un'ape Guarda, siamo già molto in alto Guarda, siamo già molto in alto This is an ancient Roman path Questo è un antico sentiero romano Questo è un antico sentiero romano Look, there's the sea Guarda, c'è il mare Guarda, c'è il mare I'm enjoying this walk Mi piace questa passeggiata Mi piace questa passeggiata Look, there's an island Guarda, c'è un'isola Guarda, c'è un'isola Don't go here This is private property Non andare di qua è proprietà privata Non andare di qua è proprietà privata Look, here's a little library Guarda, c'è una piccola biblioteca Guarda, c'è una piccola biblioteca Do you see the moon up there? I do Vedi la luna lassù? Io sì Vedi la luna lassù? Io sì Time for a drink of water È il momento per un sorso d'acqua È il momento per un sorso d'acqua There's lots of people walking today Ci sono tante persone che camminano oggi Ci sono tante persone che camminano oggi I see solar panels on that house Vedo dei pannelli solari su quella casa Vedo dei pannelli solari su quella casa Are you hungry yet? No Hai già fame? No Hai già fame? No You have a knapsack on your back Hai uno zaino sulla schiena Hai uno zaino sulla schiena There's a lot of rocks here Ci sono tante pietre qui Ci sono tante pietre qui It's forbidden to light fires Vietato accendere fuochi Vietato accendere fuochi Remove garbage Rimuovere rifiuti Rimuovere rifiuti Pick up your dog excrement Raccogliere escrementi cani Raccogliere escrementi cani Respect the environment Rispettare l'ambiente Rispettare l'ambiente There's a tree above us C'è un albero sopra di noi C'è un albero sopra di noi The sea is in front of us Il mare è di fronte a noi Il mare è di fronte a noi The air smells good up here L'aria ha un buonissimo odore quassù L'aria ha un buonissimo odore quassù I wonder what it's like to live in that house Mi chiedo com'è abitare in quella casa Mi chiedo com'è abitare in quella casa There's a harbor down there C'è un porto laggiù C'è un porto laggiù Look, there's a road down there Guarda, c'è una strada laggiù Guarda, c'è una strada laggiù This is an old metal gate Questo è un vecchio cancello di metallo Questo è un vecchio cancello di metallo Look, there's a little house here Guarda, c'è una piccola casa qui Guarda, c'è una piccola casa qui We made it to the beach Siamo arrivati alla spiaggia Siamo arrivati alla spiaggia The sea is relatively calm Il mare è relativamente calmo Il mare è relativamente calmo Look, there's some little seashells here Guarda, ci sono delle piccole conchiglie qui Guarda, ci sono delle piccole conchiglie qui This is the letter V Questa è la lettera V Questa è la lettera V Non mangiare cani Mi piacciono le persiane verdi Mi piacciono le persiane verdi Look at all these plants Guarda tutte queste piante Guarda tutte queste piante Compriamo quattro limoni Compriamo quattro limoni Compriamo quattro limoni Stay healthy And stay vegan Grazie per essere stati con noi oggi Rimanete in salute E rimanete vegani Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti